Con l'arrivo del 2015, la fazione promessa da Xi Jinping è stata formata. Con il controllo totale della Cina in tutti i settori politici, finanziari e militari, viene creata AEDU, Asian Economic and Defense Union o AEDU. Ora che le strade della Cina e della coalizione internazionale si separano, sarà più facile per la Cina prendere possesso le zone occupate durante la guerra. Una lunga serie di trattative tra l'AEDU e GDA sono state fatte a partire dai patti di non aggressioni. Per adesso solo la Cina è parte in questa fazione, ma nel futuro altre si uniranno quasi sicuramente. Mentre la guerra continua, la generazione dei millennials sono cresciuti, hanno vissuto per tutta la loro vita la realtà degli zombie, ma sono stufi di vedere continuamente la guerra alla loro spalle, mentre settori come quello dell'educazione e della sanità vengono quasi sempre ignorate, sono stufi di essere visti come carne da macello per i non morti. Molte di queste proteste sono finite con violenza, vengono chiamati idioti, una generazione che rifiuta di vedere la realtà, altri invece come coloro che vogliono dei cambiamenti e cercano di guadagnarselo. In Medio Oriente, il tentativo di prendere l'Iran e di collegarsi con il fronte pakistano fallisce, come molte volte previsto. I mesi passano e le cose rimangono sempre le stesse. All'inizio del 2016, le proteste dei giovani iniziano i propri grandi successi, iniziano da paesi fortemente colpiti dagli eventi. L'Ucraina si orienta verso l'ideologia comunista, ispirati soprattutto dopo la separazione dalla Cina. Molti paesi puntano alla produzione di carri e aerei, per massimizzare la presenza dei mezzi su tutti i fronti. Mentre la Cina avanza verso l'Afghanistan, l'America si concentra di nuovo sulle elezioni che si faranno a novembre, tra la democratica, Hillary Clinton e il repubblicano, Donald Trump. Trump è quello con più benefici, primo fra tutti la promessa non mantenuta di Obama sulla fine dell'orda zombie prima della fine del suo mandato. Le truppe del GDA si riempiono di droni che facilitano di molto le avanzate. In Kazakistan il GDA avanza approfittando dell'assenza dell'orda zombie. La Cina è riuscita perfettamente in tutte le operazioni verso Iran e Afghanistan, puntando questa volta ad un collegamento delle truppe della Turchia al posto dell'Arabia. Con la fine del 2016, la guerra viene considerata ancora lontana ad una conclusione. Le truppe del GDA mantengono salde le loro posizioni, non CI sono preoccupazioni da questo punto di vista. La Cina arriva in Iran, con numerose bombe nucleari che accolgono il loro arrivo, inoltre la distanza tra le truppe dell'AEDU e quelle del GDA europeo è sempre meno lontana. Le truppe di Arabia, Turchia e Cina sono sempre più vicine, per ora sono impegnate a contrastare le orde locali. In America, Donald Trump vince le elezioni. La prima politica di Trump è quella di cambiare drasticamente la direzione del paese imposte da Barack Obama e di mandare ancora più armi nucleari sui fronti. I bombardamenti a tappeto di questo genere dovrà rallentarli. Nel 2017 210 milioni di zombie sono stati massacrati, anche se si stima ancora un numero di zombie in attività pari a più di 50 milioni. Nei mesi a venire i fronti sono un via vai di situazioni, prima a favore dell'orda zombie e dopo all'esercito umano. La seconda grande politica di Trump è quella del controllo sull'immigrazione, per evitare che il virus si espandi anche in America. Anche se i vaccini per l'immunità sono stati fatti già 10 anni fa, le paure dei cittadini sono ancora presenti. Cina e Turchia sono finalmente collegati, sfondano verso le montagne del Caucaso. La terza politica di Trump è quella di massimizzare la produzione di risorse. Sul fronte zombie, la situazione sta tornando a favore dell'orda zombie. Nel Regno Unito, dopo 20 anni di governo laburista di Blair, i conservatori tornano al governo con il primo ministro William Hague. Mentre Donald Trump punta a riformare la struttura militare, nemmeno il 2018 sembra puntare alla fine dell'orda zombie. Con la fine del 2018, l'orda zombie sembra non avere corpi a disposizione, anche se si stima un numero incredibile di zombie. La promessa di Trump di bombardamenti nucleari a tappeto viene mantenuta coinvolgendo tutte le zone a confine con la Russia, zona del fronte. Con il fronte indebolito, molti zombie si dirigono verso l'Ucraina, permettendo a Cina e Russia di avanzare verso l'Asia centrale. L'intelligence del GDA rivela che l'orda zombie ha solo 30 milioni di unità. L'avanzata cinese non è stata abbastanza, la strategia cambia.
Puntando alle bombe atomiche verso le zone con più zombie presenti nei combattimenti, numerose bombe sono state sganciate in tutte le zone con una singola presenza di zombie rivelato, portando a gigantesche avanzate da parte degli esseri umani. I bombardamenti hanno portato i numeri dell'orda zombie a cali drastici. Le montagne del Caucaso sono state prese in poco tempo e la distanza fra la Russia asiatica e la Russia europea non sono mai stati così vicini. Si sente la mancanza di orde nei posti di combattimento. Finalmente, dopo anni, l'Europa e l'Asia si riconnettono, i bombardamenti continuano e i satelliti mostrano la gigantesca riduzione delle dimensioni dell'orda zombie. Aerei e droni sono sempre presenti nei fronti e le zone dell'orda sono sempre più facili da prendere, non c'è dubbio. L'umanità sta per vincere. Ad agosto 2021, l'orda zombie è stato annientato da nord e tutte le truppe si stanno dirigendo verso Volgograd, l'ultima zona rimasta all'orda zombie. Nulla separate l'umanità intera ad una gigantesca orda rimasta, annientata fino all'ultimo organo non morto. L'8 settembre 2021, l'ultimo zombie viene distrutto. Questo è per tutte le anime che hanno perso la vita in tutti questi anni, per chi ha perso la propria casa, la propria famiglia, i propri sogni. Il mondo piange un numero pari ad 1 miliardo di persone che hanno perso la vita. Il mondo è in festa, la guerra è vinta, la pace è tornata. Nessuno poteva immaginare i giganteschi cambiamenti in soli 20 anni. I paesi colpiti puntano immediatamente alla ricostruzione e di riportare le proprie truppe a casa. Donald Trump, rieletto un anno fa, promette cambiamenti drastici, in positivo dell'economia mondiale. Il mondo guarda al futuro. Nuove idee e progressi vengono fatti giorno dopo giorno per alzarsi in piedi ancora più forti di prima. Il mondo ha pagato con il sangue, intere culture, popolazioni e sogni sono stati distrutti, ma tutte le culture devono unirsi per ricreare ciò che è stato distrutto. Il risultato della sconfitta dell'orda zombie è dovuta soprattutto ai bombardamenti nucleari a tappeto, soprattutto dopo il programma di Donald Trump. Ma altri mostri vengono sconfitti solo con altri mostri. Il 2021 volge al termine, una nuova era per l'umanità comincia.